Eat. Bella a tutti i miei slime, qui Ad, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Viral EP di Spender. Ormai la terza di fila, devo dire che in questo periodo in Italia sta uscendo un sacco di roba interessante, ovviamente per quelli che sono i miei standard, ed è una cosa sorprendente visto che ci sono mesi interi in cui non esce un disco decente. E infatti non sarà l'ultima, ce ne saranno altre nel giro di queste 2 settimane e quindi niente da dire, sono contentissimo di questo. Oggi, come dicevo nell'intro, andiamo ad ascoltare l'EP di Spender. Allora, sarò sincero, lui l'ho rivalutato parecchio, perché io ai tempi quando uscì Clineria Airlines lo ascoltai e sinceramente, a parte un paio di singoli, non lo trovai tutto sto granché. Poi devo dire che pezzo dopo pezzo, fit dopo fit, è migliorato un sacco e mi ha anche preso, sono entrato un po' nel suo viaggio e quindi ho deciso di reactare questo EP. Sono 6 tracce, come fit abbiamo Glason, Astro, Freeman e Zyrtec, interamente prodotto da Mozza ad eccezione dell'ultima traccia che è Prod Freeman, e tra le canzoni che già abbiamo avuto modo di ascoltare o comunque conoscere c'è Period con Zyrtec e Lacking Remix, che era già stata praticamente spoilerata ai tempi quando uscì Lacking. Quindi che dire, io partirei subito con la prima traccia, Viral. Sono andato viral, muovilo, vai, go, viral, fallo per il crush e tedesco. Viral, spender, spender, lei sale sopra il Miraida. Miraida, fallo per il crush e tedesco. Viral, slida, il mio dire. Viral, perché vuole andare viral. Traccia che prende il nome dell'intero EP, solo 1 minuto e 30, comunque una canzonetta così messa per far partire l'EP e far entrare nel mood. Che dire, mi è piaciuta per quel poco che è durato, molto figa, atmosfera proprio da club, bella produzione di Moz, diciamo che il pezzo poi è più composto dal ritornello in cui ripete viral che da barre o parti rappate o altro, quindi si è sentito poco, però per quel poco che ho sentito mi è piaciuta. Seconda traccia, Period feat. Zyrtec. Ho un po' in fra, sono sempre sul punto. Period. Quando scopo con lei torno un bambino. Metto qua la tetta, le schiaffe giù la frena. Mi buia spanda gli ai. Ho la faccia blu gli aspanda. Con un puffo, mi bagni a terra, mi tuffo. Ho tempo perché siamo sempre in gruppo. Un point perché arrivo dritto sul punto. Lei lo sa, chiede se la scopiamo a turno. Questa già la conoscevamo, era l'unico singolo che a tutti gli effetti era uscito prima dell'EP e che dire, è una bella bomba. Sinceramente quando la spoilerarono su Instagram facendo sentire il ritornello non mi aveva convinto chissà quanto, perché il fatto che tutto il ritornello riprendesse la parola period, non lo so, mi aveva lasciato un po' ambiguo. Invece devo dire che poi il ritornello con le strofe che fanno si sposa molto bene e crea una bella atmosfera, molto sulla wave di Blueface in generale, West Coast, lo si può capire dalla produzione, e spendere anche nella sua strofa cita Blueface. Tra l'altro di questa è uscito anche il video su YouTube, quindi correte a guardarlo. Andiamo con la terza traccia, O's and Beaches feat. Astro Centauri. I got bands, O's and Beaches. L'ho fatto davvero, dico onesti. I got bands, O's and Beaches. Uia spender, uia ai, baby. Mi piacciono beaches, women, pools. Cosa? Ticket with chicken. L'ho fatto davvero, davvero. So cambiare la tua vita davvero, davvero. Però non ho tempo. Le vuole sapere se ritorna in forma davvero. Ok, chiamo Danny. Quella situazione grave. Fuori nella room, non so chi lo devo dare. La peggiore, troppo a terra. Molto figa e probabilmente fino adesso è quella che mi è piaciuta di più. Pur in questo caso devo dire atmosfera molto da club e anche sulla wave West Coast, che poi insomma è un po' il sound di Spender. Mi è piaciuto molto Astro, soprattutto nel ritornello, super azzeccato. Tra l'altro è bello il distacco che si crea tra la voce grezza o comunque più profonda di Astro e quella di Spender. Invece per quanto riguarda la sua strofa, sto parlando sempre di Astro, non mi ha convinto molto. Sarà che gran parte del testo non sono riuscito a
comprenderlo, quindi magari proverò poi a riascoltarmela quando uscirà il testo su Genius, però come dicevo ho apprezzato di più il suo ritornello che è davvero on point. Andiamo con la quarta traccia, il remix di Laking. Sto sippando green, fumo gas, nafta, number 9 jeans, pull up con la mask on. Mi piacciono i rari e le Range Rover. La tua troia è diventata una sex worker. Level 6, Laking, ti guardo, sto su una doge. Chi sarà l'infame con in bocca una pallina? Parli troppo e l'ora che scompari. Staccati. Uia, spenderli a high. Posso? Permesso? 100 clip, 100 celle, non vede rossa. Shari me lo muove addosso, sembro io il pan. Traccia che anche in questo caso già conoscevamo, presente in Fiamma Gang volume 2, che ho reactato, quindi vi lascio il link in descrizione nel caso in cui vi foste persi la reaction. Che dire, la traccia era già una bomba, questa strofa di Spender la migliora ancora di più. E poi forse non so se è perché è il primo ascolto e quindi ero un po' gasato, però devo dire che ha fatto la strofa migliore, se non comunque una delle migliori. Già l'aveva mezza spoilerata su Instagram, quindi in parte me la ricordavo. Ritornello di Freeman come nella versione originale, azzeccato. E poi le strofe di Glason e Zyrtec, che sono sempre quelle e sono sempre fire. Arriviamo con la traccia numero 5, Barney Stinson. Mamma vuole che porto a casa una ragazza, ma tutte le sere cambio ragazza. Oddio, non sono mica nato ieri. Piccolo champ Barney Stinson, ya high. Su tipo un simple ratto, Geronimo Stilton. Faccio avanti e indietro le palline di un flipper. Lei mi gira intorno, fidget spinner. Ne vuole ancora come una ditta. Ora sto pensando alla next, alla prossima. Ti ho visto con quella figa, ma non te la trombi. Giuro frate, è meglio che me la porti. Te la rimando indietro che sa due o tre giorni. Allora, sta traccia epica solo per il nome, Barney Stinson, che è, penso come molti di voi sanno, o lo spero, visto che è una delle mie serie TV preferite, è uno dei personaggi di How I Met Your Mother, conosciuto proprio per i suoi modi, insomma, di rimorchiare e di scopare ogni giorno una ragazza nuova. Essenzialmente Spender in questa traccia si paragona a lui, o comunque è una traccia, insomma, che gli ha reso tributo. Come cazzo volete pensarla, pensatela. Quindi figa, ci sta, una traccia abbastanza breve pure in questo caso, senza molte pretese, quindi per me è promossa. Andiamo con l'ultima traccia, Same. Se male li chiama io, lasciate il numero di Glason. Non so chi sei, ma so cosa ti piace. Gucci, Balmain, Versace. Questi non sono soldi, questo è il mio cazzo. Attenta dove ti appoggio, dove metti la mano. Posso cambiare la tua vita davvero. Uia, spender, amin, sono dentro. Mi basta parlare lasciando. Tu sei quello che cerco. Dimmi quello che vuoi da me. Lo voglio da te. Portamelo qua. Non farmi aspettare. Lei sa che ce l'ho. Lo so che ce l'ha. It. Questa è clamorosa, mi è piaciuta tantissimo, ve lo giuro. Mood diverso rispetto a quelle che abbiamo ascoltato fino adesso, anche se allo stesso modo un po' cazzone, passatemi il termine. Come avete avuto modo di sentire nell'intro, cerca un beat un po' più sulla wave love, però sempre in chiave West Coast. E devo dire che la produzione mi è anche sembrata simile ai beat della Shoreline Mafia. Forse è il beat che mi è piaciuto di più in questo album, a essere sincero. E lui sopra ci sta davvero bene, credo che sia la mia preferita dell'album, questo lo posso dire adesso che le ho ascoltate tutte. E tra l'altro c'è una parte molto figa, che ora non mi ricordo se è il ritornello o no, che è ripresa da una canzone americana famosissima, di cui ovviamente non mi viene il titolo al momento. Scrivetemelo nei commenti, ma probabilmente domani mattina già me lo sarò ricordato, perché è veramente epica. Cosa dire sull'EP in generale? Per me è davvero bello, nel senso, sono 6 tracce, un EP molto easy, droppato così, non ha molte pretese secondo me, se non quello appunto di trattenere un attimo il pubblico e cacciare qualche singolo così. Aggiungo anche che Spender mi ha convinto, perché di tracce che non mi sono piaciute praticamente non ce ne sono. Ora aspetto soltanto l'album ufficiale, perché per quanto mi riguarda un vero giudizio ad un artista riesco a darlo solo dopo aver ascoltato un progetto ufficiale, diciamo, un po' più serio. Ma questo EP ovviamente mi fa sperare bene. Voi cosa ne pensate? Vi è piaciuto? Quale traccia avete preferito di più tra queste? E quale feat vi è piaciuto di più? Fatemelo sapere qui sotto con un commento. Se il video vi è piaciuto vi invito ovviamente a lasciare un mi piace. Se non siete iscritti al canale, che cazzo state aspettando? Iscrivetevi. Se lo siete invece attivate la campanellina, in modo tale da non perdervi altre mie reaction e tutto il resto dei contenuti che carico su questo canale. Condividete il video con chi potete e chi volete, per far crescere anche me, ma soprattutto anche per spingere la musica di questi ragazzi, che secondo me in questo 2021 stanno veramente spaccando. Noi ci vediamo con un prossimo video. Slap!